Sguardo e controimpulso a destra e ritorno. Sguardo in basso a destra, controimpulso a sinistra. Mi avvicino, prendo il disco e ritorno. Inspiro e batto. Il disco nella mano sinistra, atteggiamento. E cinque oscillazioni. E uno, e due, e tre, e quattro, e cinque. E spingo in avanti e tiro. Sguardo. Spingo in avanti e tiro. A retrando. Scambio. Apro le braccia. Il disco è tornato nella mano destra. Torsione. Testa, busto. E... Il discopolo carica. Uno, due, tre. Bacino, busto, braccia. Relevé. E ritorno. Gold. E ritorno. Bacino. E ritorno. E ritorno. E ritorno. E ritorno. I ritorno. Grazie a tutti